Non lo fai vedere poi il mio? Che di poi ero quello con cui mi sono scontratto? No, non lo fai vedere poi, non lo fai vedere. Non lo fai vedere, non lo fai vedere poi. Non lo fai vedere, ma davvero per me c'è un po' di crema? Sì, è un po' di crema. Infatti io sono molto pianto, sono molto pianto, ho preso male e adesso faccio anche io. No? È signora, è mio, però abbiamo un stupetto, non lo fai fare lì? No, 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 sono banane insottiate solo con il miele. Buone, buone, sento. Buone, buone, buone. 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 Buone, buone. Buone, buone. Buone, buone. Buone, buone. Buone, buone. Buone, buone.